Eccoci, buonasera. Buonasera, Pera Punk. Finalmente il generale è di nuovo qua, così non in diretta non spacco tutto. In diretta su Crocco Radio, siamo The Sound of the Street, appunto, con il generale Oi e Pera Punk. Tornato nello studio originario senza problemi oggi, in teoria. Fateci sapere se sentite o se ci sono dei casini. Oggi una bella puntata con un bel po' di novità musicali, qualche vecchia storia, qualche pacco oggi magari. Vi stupiremo o no? Secondo me no, ma comunque. Ci siamo andati a fare tutta la settimana. Bene, dai, allora condividete l'evento, iscrivetevi in bacheca, fateci sentire la vostra presenza, così almeno ci gasiamo e interagiamo un po' con voi. Passiamo subito un altro pezzo. Il prossimo pezzo appunto è un pezzo di NFR, storica band apolitica milanese che ha suonato lo scorso sabato. Se qualcuno c'è stato, metta su qualcosa. Questo è un pezzo che si chiama Una città da bere, a tutti quanti. Tipo Verona. Sì, esatto. Anche le nostre città, una città di cui vado fiero, ma che mi
Ed eccoci appunto, no caro Andrea, ti rispondo appunto, a parte che non siamo dei bacchettoni dell'OI, li abbiamo già passati, probabilmente hai mancato qualche puntata, vai indietro. Comunque vabbè, gli NFR sono nati nel 1994, sono una band dell'Internal milanese, nascono dalle cene degli Stato d'Accusa e hardcore punk band, non li conosco, ma stiamo a cercare te. Poi vabbè, chi rimane nella formazione originale c'è solo Christian, ha fatto parte anche comunque Bruno degli Stato Brado, che poi dopo Christian e Bruno si sono ritrovati attualmente nei Ligera. Uscirono con una prima demo tape nel 95, bella, quella te l'avevo fatto vedere, carina. Sì. Una prima demo tape generale che mi porta le sue nel 95, dopodiché un pezzo su una compilation che non sta un po' sulle balle, perché c'erano alcuni pezzi di alcune band che non mi piacevano tanto, quindi non ne faccio pubblicità. Vabbè, dai, lo diciamo, è Oi Against Silvio. No? Vabbè, ma allora... No, non perché ci sta sulle balle Silvio, però vabbè. Stava lì per un po' così. Poi mi stanno sulle balle perché alcuni pezzi mi stanno sulle balle. La compilation tutta non è che vabbè, non compratela comunque. Sì, a parte che vabbè. Non compratela. Poi vabbè, niente, sono andati avanti fino nel 2003, dopodiché si sono sciolti e adesso nel 2012 sono riusciti fuori appunto con un nuovo CD, purtroppo già esaurito, e non l'ho trovato, spero in una piccola ristampa. Ringrazio comunque Virus che mi ha passato tutti i brani, li posso mettere, appunto distribuito dalla Randa Rocker Records, che è un'etichetta indipendente. Sosteniamo anche appunto le etichette indipendenti. Ti piacciono com'è? Sì, giusta, bel pezzo. Bene, dai. Tu invece? Adesso pezzaccio, torniamo nel lontano 77 generale. Che tempi, avevo un anno. Io devo ancora essere pensato, quindi fa te, penso. Quindi. Dai, pezzaccio, Screwdriver, You're So Dumb.
Vieni! Che pezzaccio, generale. Sì. Il Lontano vecchio 77. Lontano 77, gran pezzo dai 7 pollici, omonimo Yorso Dumb, il loro primo periodo punk come band, e vabbè, insomma, il resto degli Screwdriver credo che lo conosciate tutti, ve li abbiamo già passati, insomma, se non li conoscete non potete ascoltarci. Non penso proprio, dai. Almeno le basi, cazzo. Col generale che bacchetta, giustamente, Ma appunto, no, appunto, questa è la canzone che viene dopo, ci sta tutta, quindi. Esatto. Chi non conosce gli Screwdriver si merita una tortura di rip-off. Tortura di rip-off, a voi. Questa è tortura,